3, 2, 1, vai! Sinistra a 2, 150, riparta, tornante destro, 100 Sinistra piena, 200 fino alla pietra, sinistra a 3 meno, entra all'albero, 50 Sinistra piena, dosata, per destra piena, lunga, per sinistra piena, 50 Gespuglio, sinistra piena, falla, per destra piena, lunga, 50 Al muro destra, 4 secca, 30, sinistra 4 meno secca, e destra piena, 50 Sinistra 5, falla, 30, stop, destra 3 meno, tieni, e sinistra 3 più, corta, scivola, 200 Sinistra 5, 30, dosati, sinistra 5, no, Gespuglio, chiude 3 più, e destra 2 più, per destra piena, e sinistra 5 meno meno, e a muro stop, sinistra 2, subpiglio, telefali, sinistra 2, per destra 3 più, si involto, 50 Destra 5, tieni, e sinistra 5, sfiora, 50, ritarda, chiude, sinistra 2, stretta, 70 Ritarda, destra 2, 50 Destra piena, vai, 70, rosso stop, sinistra 2, chiude 50 Ritarda, sinistra 5 meno, chiude, tieni, per destra 5, chiude 4, lascia, e a Gespuglio, stop, destra 2, 30 Alla strada, sinistra 2, chiude, apre piena 300 In fondo, destra piena, sinistra piena, falla, 50 L'alberello, destra 4, corta, apre piena 120 sinistra, a muro stop, destra 2, corta 30 Destra 3 più, si involto, 70 Destra 3 più, per destra 3 meno, corta no 100 Destra piena, vai no 100 Arrosso, sinistra 4, no 50 Stop, sinistra 2, secca, stretta e gancia 100 Destra 2 150 Sinistra 3, no, secca Ritarda molto Destra 5 lunghissima, chiude 5 meno, fine E sinistra piena, no 200 Sinistra piena, falla, tieni E destra piena, 100 Palle piena, attenzione, stop Sinistra 2 70 Sinistra piena, via destra piena E sinistra piena, falla, 80 Stop, destra 2 più, no Il sinistra 2 più, no 50 Agli olivi Sinistra 3 30 Destra 3, in al palo, stop Destra 2 chiude, poca leva 100 100 Sinistra piena, sei a centro 50, vai Arrosso, stop Sinistra 2 150 5 secondi meglio No, vai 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 vai, ok Ok, ok Destra 3 meno, no Chiude 2 al cancello 50 Vai vai Sinistra 2, sporca, ritarda 30 30 Destra 2 Sì poco 30 Al figo Sinistra 2 Per destra piena Sì poco 50 Ritarda Destra 3 più Per sinistra piena Lunga vai E agli olivi Attenzione, stop Sinistra 3, sporca Stai al centro E destra 3 Tieni no E sinistra 4 Vai 30 Vai qua A bianco Sinistra 3 Chiude Ais 50 Destra piena Lunga 200 Dossati Arrosso Stop Sinistra 2 No Apre piena 50 Sinistra piena 70 Ritarda E palla Destra 5 Mino Spiora Spornia 100 Stop Sinistra 3 Meno Nero Tieni E destra 3 Più Apre Sbiora 30 Destra e sinistra piena E destra piena Lunga Tossata Tieni Per sinistra 3 Più 50 Destri Anacolonna Chiude 2 Più 100 Malfaro Sinistra 3 Apre Scivola All'esterno 100 Dai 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 Bravo Bravo Bravo